Musica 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 Andiamo una percentuale sulla paga? Chi non lo sa che fa il porcherino? Uè, senti ragazzina, noi lo facciamo per il loro bene. Se non ci fossimo noi resterebbero a casa senza lavorare. No, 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 no. Ne abbiamo già scritte quaranta e sono anche troppe. Se si tratta di fare un piacere a te... Giù le zampe, amico. Hai paura? La notte mi piace dormire, e a te no? Quest'è una d'abitudine. Aiuto, così fai più presto. E poi? Pianca e fiii! Non così rado! Forza, vanno più! Un'acqua più fredda! E poi? Poi feci la cammedia da personale in una casa molto ricca. La padrona era giovane, bella. Era molto elegante. Aveva tutto quello che voleva. Io la vestivo, la spogliavo, le mettevo le calve, le scarpe. Perché? Non poteva piegare la schiena? Ma che accusano da gridare nel cortino? Ma la smettere! Perché gridere così? Sono dietro a discutere col padrone per le clandestine. Speriamo vada tutto bene. Su, continua. Come la fai questa inissione? Io avevo solo queste da 15 centimetri. Se vede che qua è isabituati con i cavalli. Ma mi dico, più che ne va, meglio se. Avete fatto la pace voi altri due? Non ti riguarda, pensagli a fare i tuoi. Chissà capiglia si piglia, eh? Non ti riguarda. Dove eravamo rimaste? Ah, il bambino! Non è mai nato. Io ero contenta. Ma lui non ha voluto. Lo sai come sono gli uomini? Su, fuma. Diceva che i bambini sono degli impicci, che danno solo dei guai. Da allora ho fatto tutto quello che ha voluto, ma non avevo che lui. Mi stava rovinando, ma non avevo che lui. Come ti invidio, Silvana? Vorrei essere al tuo posto. Ma almeno hai fatto qualcosa nella tua vita. Non sei stata sempre in mezzo a questa miseria. Hai visto anche delle cose a pelle. Stas tu meglio adesso? Non è niente. E forse sarà il riso che ci fanno mangiare. Sì, adesso l'è tutta col... Hai sentito quel sergente? Gli voglio ancora parlare. Ci ho pensato tanto. E il tuo amico crede che verrà a riprenderti? Chiusa. Vedrai che viene. Dove è fresca se non ritrovi la collana? Picchia. Perché? Non mi va più bene? Non lo so. Ferma così, eh? Sarà la più bella fotografia della stagione. Sorridi. Sorridi a Mascaroni. Pronti? E alci, argento. Ma che falli? Mi rovina il quadro. Va bene così? Era meglio prima. Le armi rovinano l'arte. Fregati. Pronti? Fermi, che qui dentro c'è l'uccelino, eh? Su, fermi. Fatto. Due da bie. Eh, fra un'ora sono pronti. Tornerà? Non lo so. Non so mai chi lo può fare. Se torna è una prova d'amore. Sì. Credo anch'io che se torna un'altra volta è segno che gli piace qualcuno. se torna un'ora di controllo. Se torna un'ora di controllo. Se torna un'ora di controllo. E' un'altra cosa. Una volta! Buma! Silvana! Adesso mi fai pure la guardia quando mi spoglio? A sentirti si direbbe che hai ragione tu. Che ti prendi? Giù le mani! Voltati! Vedi, me l'hanno quasi finito. Come mi sta? Se il tomoroso te lascia, ci puoi fare una bella zanzariera. Mismondina e la sua orchestra! Allez! E spettetela di fare le stupide! Misericordia, che nervi! Ma mi piace proprio tanto stare da funerale. Tenevo...